Insomma, non avete voluto sposarli. Ma se mettessene le palle... E lei si mette nei miei. Insomma, vi siete rifiutato di sposarli. Ho avuto paura, confesso. Sono un povero prete. Eh no, siete un cardinale. Ah, via, va. Ma, mettetele nei miei panni. E lei si mette nei miei. So, vi siete rifiutato di sposarli. Sei... Sei... Sei...